e guarda purtroppo abbiamo avuto Valeri che ci ha avuto un impegno e quindi non possiamo contattarlo quindi Moro adesso stai con Di Cosmo col Pampa affronta la partita della Roma che giocherà a Firenze adesso parliamo di Roma ovviamente con Davide Moro è pronto e poi Di Cosmo che adesso arriverà caldo anche lui caldissimo anche perché in settimana mi diceva che ha perso per una partita una scommessa milionaria e poi l'altra volta ha perso questo 3-1 della Juventus quindi lui ha voglia di rifarsi va bene allora un saluto a tutti quelli che ci stanno ascoltando io vi lascio e vi ricordo domani ore 16 su Radio Roma Futura.it ovviamente la Vigna Blogana Roma che si trasforma in Radio Barza Italia una nuova trasmissione, un nuovo format di Cosmo c'ha l'occhio abbottonato domani alle 7 ma non ti si sente nessuno domani alle 7 ha impegni domani alle 7 ha impegni ma adesso ha un impegno grandissimo chi ce l'ha anche alle 5 si fa la gara quindi non fare con me il comune quindi domani max ore 16 domani ore 16 dalle 16 alle 18 con ovviamente Fabio Cecchini e con Giuseppe Deserio e con Francesco Buonacura ovviamente loro non vivono a Roma stanno in altre parti d'Italia ma saranno insieme a me condurranno la trasmissione in collegamento telefonico in collegamento Skype perfetto sarà una grande trasmissione parleremo del Barza tanti argomenti ovviamente il Barza gioca domenica a ore 18 e 15 Barza e Iabar mentre voi vi gustate Fiorentina Roma noi stiamo al Camp Nou ecco quindi fate un po' con me beh sì sicuramente va bene mandiamo una hit ovviamente che hit mandiamo che ne so questa qua un'altra dell'estratto dell'estratto di Lorenzo va bene io vi saluto vi ricordo domani e poi domani sera mi raccomando Pampa che c'è domani sera domani sera abbiamo studiato tutta la settimana abbiamo anche ospiti importanti da lo dico proprio in diretta adesso anche Club de Football avremo il grande comico imitatore Barti Colucci in collegamento telefonico direttamente da la trasmissione famosissima di tutti i pazzi per RDS con Rossella Brescia e poi da con Channel ovviamente anche da è uscito da Colorato Caffè Zelic un gran comico e poi tantissimi inviati finalmente quindi abbiamo recuperato i problemi tecnici e quindi avremo avremo tanti collegamenti dalle ore 23 mi raccomando con me Fabrizio Caputo la Gossi Par l'esordio del musicante Alessio Boccali il poeta Carmelo in collegamento telefonico e chi più ne ha più ne mette che spettacolo è una grande domani varietà del sabato sera facciamo concorrenza ovviamente a tutti le trasmissioni con di io canto e su Rai 1 tutte mi raccomando le 23 seconda serata con Dominio Roma Futura benissimo andiamo nella hit noi ci sentiamo domani arrivederci l'escrizvi al canale Far away, far away from the memories Of the people who care if I live or die A starlight, I will be chasing a starlight Until the end of my life I don't know if it's worth it anymore Holding me in my arms I just wanted to hold you in my arms My life, you electrify my life Let's conspire to ignite All the souls that will die just to feel alive I'll never let you go If you promise not to fade away Never fade away Our hopes and expectations Black holes and revelations Our hopes and expectations Black holes and revelations I just wanted to hold you in my arms I just wanted to hold you in my arms Far away, the ship has taken me Far away, far away from the memories Of the people who care if I live or die I'll never let you in my arms If you promise not to fade away Never fade away No hopes and expectations Black holes and revelations No hopes and expectations Black holes and revelations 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 I just wanted to hold you in my arms I just wanted to hold you in my arms I just wanted to hold you in my arms I just wanted to hold you in my arms I just wanted to hold you in my arms I just wanted to hold you in my arms Grazie a tutti So call the main lounge from the beach Your body's now washed up in bleach The waves are rising for this time of year And nobody knows what to do with the heat Under sunshine pylons we'll meet while Rain is falling like rhinestones from the sky I'm feeling now my heart is frozen All the boasts and the groves And happiness have donated in my soul I preyed on the immovable Yet clinging to the atoms of rock Seasons the adjustment signs of change I curse you now she said taxi Now light is all I can take This dawn brings strange loyalties and skies I'm a scary dark girl on a tower But you're made with plastic power Your rhinestone eyes are like fractures far away But you're gonna go again I'm a scary dark girl on a tower Same time every day, same routine Clear target in summer, the skies are blue It's part of the noise when winter comes It reverberates in my lungs Nature's corrupted, inferture is far away Your love's like rhinestones falling from the sky Your love's like rhinestones falling from the sky Your mind's like pretty thin Where the future could go, the country's far away We're not pirates We're not pirates We're not pirates Midnight Reds Midnight Reds Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.